cuoricini e bentornati in questo nuovo video. Io sono Chiara della Crescita. Oggi andremo a aggiustare questo slime che ho fatto con la scatola. Ho aggiunto questo cuore bellissimo, effetto diamante tipo, ed è molto duro. In questi giorni è diventato davvero durissimo. Quindi ho preso come ingredienti questa crema bellissima che ammorbidisce davvero un mondo, la pelle, però anche il slime. Una volta fatto il dentifricio e questa ciotola con l'acqua bollente che non lo posso passare perché prendere la. Ok, andiamo a metterlo qua nel coperchio. Allora, prima di tutto direi di bagnarlo un po' nell'acqua bollente e poi mettere un po' di dentifricio e dopo alla fine la crema. Allora, ho bagnato così, è davvero bollentissimo, però ora si è fatto più tiepida, diciamo. Ok, non è molto morbido e può sembrare, però no. Allora, ok, chiudo la finestra, però va a vedere sempre la luce perché mio padre sta parlando al telefono. Ok, adesso che è così, con questa consistenza, che sembrerà morbido, invece è più che durissimo. Ora mi sentite? Io parlo più forte possibile. Allora, mettiamo un po' di dentifricio. Quello blu, però dettagli che facciamo. Mettiamo, eccolo qua. Ok, adesso mescoliamolo un po' con le mani. Bellissimo, sta diventando, raga. Quando lo aggiungerete non si attaccherà più, diciamo, molto bene, perché si deve incorporare molto bene il dentifricio allo slime. All'inizio farà questo effetto, ma se rimettete un po' d'acqua tutto ritorna come prima e sarà più morbido. Vediamo di flash. Com'è? Non senti niente, sento solo i rumori qua. Comunque sta diventando molto carino. Allora, andiamo a mettere un altro pochino di acqua bollente. Lo bagniamo proprio così. Mescoliamo un po' e ci aggiungiamo un pizzichino di crema. Tutte queste cose, diciamo che mi è venuta a me l'idea, ma cioè, lo fanno alcuni, cioè lo fanno tutti, questa prova per ammorbidire. Il dentifricio lo useranno tutti, la crema può darsi e l'acqua bollente non lo so se qualcuno ci viene l'idea dell'acqua bollente. Comunque questo è venuto dal mio cervello, comunque. Ok, è diventato morbidissimo, davvero molto bello, però si spezza sempre quando lo voglio allungare. Ma tranquilli, non so quando, ma farò lo slime da 1 chilo, quindi se lo volete lo slime da 1 chilo, proprio 1 chilogrammo, 1 chilogrammo, ok, qua adesso metto il cuore. Ok, proprio da 1 chilo. Wow. Se lo volete lasciate un bel like a questo video e iscrivetevi al canale se vi interessano i slime. Comunque lo slime è venuto, diciamo, cioè è venuto, si è aggiustato un po'. Aggiungete sempre un pochino d'acqua, un pochino di crema e un po' di dentifricio, vedete che le cose cambiano. Vediamo. Ok, ora, ecco qui il risultato.
ora insegno l'immagine. Ok, e niente, questo era il video. Spero vi sia piaciuto, lasciate un bel like, iscrivetevi al canale se volete lo slime. E ragazzi, iscrivetevi al canale, lasciate un bel like se volete lo slime. Se non chi non me lo scrivete giù nei commenti. Se volete genere di video, che ne so, tipologie, non so, decidete voi. Vi mando un grosso bacio, saluto Mani Mani che anche se non me l'ha chiesto io la voglio salutare, la adoro, deve essere bellissima Mani Mani ed è bravissima con il slime, davvero molto bella e brava. E niente, ciao!